Buonasera, brevissima favola del giorno con Esopo, il serpente e il nibbio. Un nibbio, dopo aver ghermito un serpente, volò in cielo, ma il rettile si volse e lo morse, così entrambi precipitarono dall'alto, e il nibbio morì. Allora gli disse il serpente, perché sei stato tanto folle da voler attaccare chi non ti faceva nulla di male, così hai ricevuto la giusta pena per il rapimento. Un uomo che cede all'arroganza e fa del male ai più deboli, trovandosi davanti un uomo più forte di lui, pagherà, quando meno se lo aspetta, anche il male commesso in precedenza. Arrivederci.